turno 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 dado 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 caldo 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 risposta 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 dire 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 camminare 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 coniglio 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 piangere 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 simpatico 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 Mostrare Turno Dado Caldo Caldo Risposta Risposta Dire Camminare Camminare Coniglio Coniglio Piangere Piangere Simpatico Simpatico Mostrare Mostrare Asciutto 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 In Giro In Giro In Giro In Giro Gatto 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 Zucchero Zucchero Dito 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 Ascettato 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 Indietro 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 camicia riempire asciutto in giro in giro gatto zucchero zucchero dito assetato assetato famiglia famiglia indietro indietro camicia camicia riempire riempire cibo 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 mucca mucca gonna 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 stivali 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 dito del piede, inizio, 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 cena, cena, cena. cena, madre, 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 amaro, amaro. berretto, berretto, berretto. berretto. cibo. cibo. mucca. mucca. gonna. gonna. stivali. dito del piede, dito del piede, inizio, inizio. cibo. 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 Berretto Forbici Fiore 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 Sognare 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 Aperto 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 Impostato Grido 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 Sopra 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 Verdura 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 Capra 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 Lavaggio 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 Forbici Forbici Fiore Fiore Sognare Sognare Aperto Aperto Impostato Grido Grido Sopra Sopra Verdura Verdura Capra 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 Lavaggio Lavaggio Vedere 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 Formica Formica Posta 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 Nero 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 Leggere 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 Ad Arriso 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 Arrivo Spazzola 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 Godere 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 Nonno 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 Vedere Vedere Formica Formica Posta Posta Nero Nero Leggere Leggere Riso Riso Arrivo Arrivo Spazzola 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 Godere Godere Nonno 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 contare può essere può essere può essere giocare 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 dopo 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 dove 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 astuccio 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 latte aspettare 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 il petto il petto zio zio contare contare può essere può essere giocare giocare dopo dopo dove dove astuccio astuccio latte latte aspettare aspettare il petto il petto genitori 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 pepe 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 fermare cap cappello cap l cappello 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 Arrabbiato Calzini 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 Lungo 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 Mossa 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 Pollice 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 Catturare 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 Genitori Genitori Pepe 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 Arrabbiato Arrabbiato Calzini Calzini Lungo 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 Catturare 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 Difficile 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 Cucciolo Catturare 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 Ricco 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 Ridere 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 Nuvoloso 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 Ziola Elefante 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 Piatto Piatto Aspro Orecchio Orecchio Difficile Difficile Cucciolo Cucciolo Ricco Ricco Viola Viola Elefante Elefante Spiacente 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 Trasportare Dispessore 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 Trasportare Piccolo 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 Prima prima cravatta ascolta di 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 squillare spiacente spiacente trasportare di spessore di spessore piccolo piccolo prima prima cravatta cravatta ascolta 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 di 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 debole debole squillare squillare dente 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 cavallo nipote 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 guidare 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 piede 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 orso orso piace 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 pagare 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 pasticzone l musi dente c75 dente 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 Beverly dente guidare piede orso piace piace taglio taglio pagare pagare maiale maiale terquino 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 scusa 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 preoccupazione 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 acquistare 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 amico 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 volare pesce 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 vecchio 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 salato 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 pane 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 semu' frate terquino traccino con risultazione con sui risultati sui facili risultati risultati Acquistare Amico Amico Volare Volare Pesce Vecchio Vecchio Salato Pane Pane Pantaloni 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Partire Partire Mangiare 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 Raccontare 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 Marrone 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 Lode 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 Toccare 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 Pulito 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 Coltello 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 Pantaloni Pantaloni Gli sport Gli sport Partire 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 Mangiare Mangiare Raccontare Raccontare Marrone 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 Lode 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 Toccare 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 Pulito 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 Coltello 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 Spingere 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 Modificare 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 Maiale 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 Presente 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 Scrivania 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 Bene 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 Giallo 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 Pollo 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 Cantare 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 Spingere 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 Modificare Modificare Pollo Maiale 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 Bene. Giallo. Giallo. Pollo. Pollo. Verde. Verde. Appena. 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 Fare. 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 Uccidere. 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 Zia. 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 Prima colazione. Prima colazione. Gomito. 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 mai. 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 Disegnare. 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 Amore. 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 Amore Friggere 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 Appena Appena Fare Fare Uccidere Uccidere Zia Zia Prima colazione Prima colazione Gomito Gomito Mai Mai Disegnare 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 Amore Amore Friggere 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 Dormire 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 Finire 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 Pallavolo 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 Sempre Rosso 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 Occhio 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 porta triste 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 lezione lezione dormire dormire a buon mercato a buon mercato finire finire pallavolo pallavolo sempre sempre rosso rosso occhio occhio porta porta triste triste presto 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 brutto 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 giovane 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 ancora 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 calcio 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 ottenere dai un'occhiata parlare uavo pranzo presto brutto giovane ancora calcio calcio ottenere ottenere dai un'occhiata dai un'occhiata parlare parlare uovo uovo pranzo pranzo forchetta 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 tutti e due tutti e due tutti e due chiamata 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 ginocchio ginocchio sedersi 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 infermiera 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 Scarpe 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 Grigio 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 Arrendere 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 Cucina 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 Forchetta Forchetta Tutti e due Tutti e due Chiamata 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 Ginocchio Ginocchio Sedersi Sedersi Infermiera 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 Scarp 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 Arrendere. Arrendere. Cucina. Cucina. Pensare. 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 Invitare. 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 Freddo. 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 Aiuto. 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 Giù. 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 Colore. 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 Inviare. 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 lento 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 saltare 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 pensare pensare invitare invitare freddo aiuto aiuto giù giù colore colore inviare inviare stare in piedi stare in piedi lento lento saltare saltare prendere prendere in prestito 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 alluno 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 Visita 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 Figlia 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 Soffio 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 Conservare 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 Basso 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 Malato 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 Topo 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 Uso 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 Prendere in prestito Prendere in prestito All'uno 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 Visita Visita Figlia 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 Soffio Soffio Conservare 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 Basso Basso Malato Malato Topo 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 Uso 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 Lieto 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 Insegnante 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 affamato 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 autunno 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 aula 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 grande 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 poliziotto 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 Padre, lieto, lieto, incontrare, incontrare, insegnante, insegnante, affamato, affamato, autunno, autunno, aula, aula, grande, grande, poliziotto, poliziotto, bocca, bocca, padre, padre, sensazione, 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 su, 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 abbastanza, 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 punto, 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 corto, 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 veloce, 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 gamba, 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 sentire, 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 bollire, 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 chiedere, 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 sensazione, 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 su, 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 abbastanza, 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 punto, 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 corto, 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 veloce, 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 gamba, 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 sentire, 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 bollire, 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 chiedere, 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 mano, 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 quando, quando insieme insieme gesso gesso morire morire dolce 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 figlio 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 grazie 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 patata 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 mano mano quando quando insieme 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 gesso gesso morire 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 dolce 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 tritare tritare patata patata arretrato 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 indossare indossare corpo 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 acqua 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 volpe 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 lavoro perdere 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 bere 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 cucinare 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 notare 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 arretrato arretrato indossare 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 corpo corpo acqua acqua volpe volpe lavoro lavoro perdere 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 bere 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 indossare cucinare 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 notare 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 delfino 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 povero povero matita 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 conoscere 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 abiti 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 raccogliere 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 adesso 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 guarda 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 infornare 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 sporco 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 povero matita matita conoscere conoscere abiti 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 raccogliere raccogliere adesso cuore abiti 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 pano abiti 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 di abiti abiti quindi abiti man e Sporco Imparare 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 Cane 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 Vicino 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 Bisogno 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 Tirare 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 Libro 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 Naso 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 Gomma Gomma Per Pantire Gomma Per Pantire Gomma Gomma Per Pantire O Rompere rompere rana imparare cane vicino bisogno tirare libro naso gomma per cancellare gomma per cancellare rompere rompere rana rana sicuro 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 vendere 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 male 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 passaggio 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 correre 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 destra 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 nel presto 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 magro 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 prosciutto Vendere Male Male Passaggio Passaggio Correre Correre Destra Destra Nel Nel Presto Presto Magro Magro Bellissimo Bellissimo Seguire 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 Serpente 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 Molto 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 Ventoso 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 Colla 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Bella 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 prendere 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 scrivi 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 collo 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 seguire seguire serpente serpente molto molto ventoso ventoso colla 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 sorriso sorridere sorriso sorridere bella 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 prendere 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 pensare unavde serpente se Collo Collo Tenere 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 Solo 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 Braccio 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 Marmellata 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 Borsa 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 Mettere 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 Intruttore Interruttore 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 Dipingere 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 Capire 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 Sandwich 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 Tenere Tenere Solo Solo Braccio Braccio Marmellata Marmellata Borsa Borsa Mettere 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 Interruttore Interruttore Dipingere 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 Capire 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 Sandwich Sandwich dare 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 crescere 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 il giro il giro il giro il giro attraverso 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 vivere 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 facile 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 vivere campi campi Fra, danza, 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 bicicletta, bicicletta. Bicicletta, bicicletta, dare, dare, crescere, crescere, il giro. Attraverso. Attraverso. Vivere. Vivere. Facile. Facile. Pompiere. Pompiere. Fra. Fra. Danza. Danza. Bicicletta. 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 Sedia. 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 Leone. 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 A. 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 Tigre. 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 Fornitura scolastica Dentista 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 Medico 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 Manzo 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 Provare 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 Sedia Sedia Leone Leone Insegnare Insegnare A A A Tigre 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 Fornitura Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Dentista Dentista Medico Medico Manzo Manzo Provare Provare Venire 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 Costoso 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 Trova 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 Pieno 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 Giacca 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 Alto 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 Orologio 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 Contento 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 Parimento Pagmimento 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 Venire Venire Costoso Costoso Trova Trova Pieno Pieno Giacca Giacca Caramella Caramella Alto Alto Orologio Orologio Contento Contento Pagmimento Pagmimento Viso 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 Righello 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 Dietro Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A forte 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 assente blu riposo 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 speranza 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 volere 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 spalla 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 viso viso righello righello dietro a dietro a forte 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 assente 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 blu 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 riposo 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 spalla spalla avere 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 bagnato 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 stomaco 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 animale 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 restare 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 odiare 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 Studia Hanetra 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Nonna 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 Avere Avere Bagnato Bagnato Stomaco Stomaco Animale Animale Restare Restare Odiare Odiare Studia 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 Hanetra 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 Nonna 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 Nonna